Vi presento il primo, l'attrice in scena è Chiara Vitiello, della compagnia teatrale Teco Teatri di Contrabbando, una giovane compagnia napoletana e il pezzo che presenta si intitola Malammo o della Madonna Puttana, scritto da Valerio Bruner. Questo pezzo è la confessione di una donna, del suo delirio e dal suo delirio la sua figura si carica di significati salvifici, assumendo i contorni della Maria Maddalena dei Vangeli però purificata da ogni componente di santità e vista nella sua crudezza destabilizzante. Chiara Vitiello Malammo, malammo, torno notte Malammo, malammo, vedo a morta Malammo, malammo. Son ghi fanno sangue e arragge sull'ora Vinda a qualche cammino senza nome Non sace più a giorta che faccia dai ma Vinda a qualche cammino senza nome una prima carenterra, mi sta. Tendassi sull'anima, a due lacrima se secca una prima carenterra, mi sta. Tendassi sull'anima, a due lacrima se secca una prima carenterra, mi sta. Papà, il tuo amore. Con mamma chiamma, non me la ricordo più. Ma ricordo solamente che era bello. Bello. Con mamma l'acqua e non mi sa. Ma tu l'immana, nera, stramisata, ma troppa fatica. Trova nello fresco quando sono a ritirata. Bello. Con mamma l'acqua che in buona terra lo cresce nel rosa. Bello con mamma l'acqua quando sono troppa cosa. Bello con mamma l'acqua che leva seta. Bello con mamma l'acqua. Poichino un deno nero. Faceva puttana e non mi sa puttana. Ma piaceva. E balla sapemo. La roba tantana che non mi ricordo più quali la lingua parla su colpa potente, spropassata in casa. Eppure farà che la porta quando è lì. Grilla. Cazzata. Perché l'amore che si ammarraggia fra la sigla stessa. Occhionino. E coro vagano. Fottana. Fottana morto, miserio, fammi e pocundrini. Fottana. Fottana bocca che la notte non dà la figlia passata. Fottana. Fottana lì in mano che non vanno più a carezzà. Fottana un cuore che ha il sangue facendo spiglia. E scarda fizzata. Fottana. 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 all'osso, a forza camminato tutte le strade libere, ero i tuoi occhi che erano da due stelle che erano da mezzo male, quando chiamavano con chi non muore dei zio, ero la promessa di nessuno che ha per me scenduto, ero brutto, con mano male senza nome, sporco con me a casa, mai la varia fatturata, ma che non mi fu io, ma sai che li fiero che non è nulla, che lavaglia con i capelli e che ladrima, che nasce a scari sanato, e io mi puse in coppa a capo da managli anche i cadavoli, la pompa che incolla tutta ricorda, tutta pena, tutta infamità, ma tenucchiari a manzano di uno e trino, che soffrevo, che tutto revo, e niente somigliavo, che parlavo che imbrigante e puttano l'appostato, come a me, accettavo l'orribile e le soldi di appartenere a tu, e a una catena, assai a una catena, che otteriavano che tenevano un corpo e me l'assai, che davanti a la posseduta e dico, a nome di Dio. di Dio. che pilata sono lavaglie in mano perché ho fatto in un nero i suoi viaggia luccata che il porto non ne pare ma che accostiera la festa di sangue e la spina e non è una pezza e manghiera la luce o il re e chi non c'è niente Buongiorno a tutti. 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 Buongiorno a tutti.